È stato più problematico del previsto il ritorno al lavoro dopo la pausa natalizia. Dalla Pedemontana alla pianura la Marca si è ritrovata ad affrontare ben più di una spruzzata di neve. Una coltre bianca di 10 centimetri che ha reso insufficiente lo spargimento di sale programmato già nella notte dalla provincia e dai singoli comuni. Fuoriuscite di strada, tamponamenti, seppure la circolazione fosse ridotta per le restrizioni imposte dal DPCM. Un camion di traverso sul ponte ha mandato in tilt il traffico a Vidora. A Cozzuolo di Vittorio Veneto sono intervenuti i carabinieri per soccorrere l'autista di un mezzo pesante in panne. Mezzi spazzaneve in azione a Valdobbiadene, dove il sindaco Luciano Fregonese ha lamentato troppe auto in transito verso Pianezza, motivo per il quale via San Francesco è stata temporaneamente chiusa per permettere agli operatori di lavorare in sicurezza. Incidenti anche a Cappella Maggiore, Istrana, Quinto, fortunatamente senza feriti gravi. Ci si è messo poi il vento ad aggiungere danni, causando la caduta di rami e alcuni alberi. Abbiamo distribuito circa 1000 quintali di sale attraverso 40 aziende, siamo operativi un po' in tutto il territorio e al di là di qualche emergenza, qualche albero, qualche camion di traverso, abbiamo avuto un problema al Covid Point di Castelfranco Veneto con il carico di neve sul tetto, risolto fortunatamente grazie ai vigili del fuoco e l'aiuto del comune di Vedelago che ha messo a disposizione dell'attrezzatura. Vigili del fuoco al Covid Point non solo di Castelfranco ma anche di Dosson e Conegliano per liberare le coperture dalla neve, sventando il rischio di cedimento. Verso mezzogiorno la situazione è ritornata sotto controllo, la neve più abbondante in Pedemontana e Quartier del Piave, immagini al di là dei disagi suggestive che soprattutto i più piccoli hanno accolto come un regalo di Natale anche se in ritardo. Una nevicata così che colpisca contemporaneamente tutta la provincia è un evento anomalo e fortunatamente si verifica raramente.